Stasera ragazzi carne macinata e gli ingredienti di cui abbiamo bisogno sono esattamente 4. Ah, è l'olio, cazzo. Stasera una ricetta che a me sta molto a cuore. Facciamo la carne macinata e abbiamo bisogno di 5 ingredienti. 450 grammi di carne macinata, mezza cipolla, la mia è enorme quindi l'ho pesata e questi sono 250 grammi, il succo di mezzo limone o uno se il limone è piccolo, 200 grammi di brodo e olio extravergine d'oliva. Questa ragazzi è una ricetta di cui io sono innamorato perché è semplicissima, strabuona secondo me e anche veloce da fare. Poi vi spiego tutte le varie cose. Se mangiata col pane è tranquillamente una cena per 2 persone. Iniziamo subito. Prima di tutto la cipolla, la sbucciamo, via la testa, via la coda. Io sto usando una cipolla dolce perché secondo me si sposa benissimo con la carne. Ora, qua in America si chiama proprio cipolla dolce, in Italia se avete la cipolla di tropea va benissimo, se no anche un'altra cipolla dolce va bene, se avete la cipolla normale va bene comunque, l'unica cosa è che potrebbe essere leggermente più acida, però attenzione, vi spiego come fare per renderla meno acida o pesante se avete problemi a digerirla. Allora io la cipolla la taglio a rondelle e le rondelle le taglio a metà, ok, questo qui è il risultato, belle rondelle, tanto poi con la cottura si disfano, saranno stramorbide, dopo vi faccio vedere. Ok, sapete cosa vi dico? Io ne aggiungo un altro quarto di cipolla. Dobbiamo sfatare questo mito sulla cipolla perché la cipolla è un ingrediente fantastico in cucina secondo me e dà un sacco di sapore e se preparata correttamente non puzza, o meglio non rimane l'odore di cipolla in bocca o addosso alle persone. Bella fine, quindi in tutto sono 350 grammi di cipolla, non 250. Bene, sfatiamo questo mito. Allora, se fate fatica a digerire la cipolla, l'unico passaggio in più che dovete fare è quello di tenerla in ammollo in acqua fredda per mezz'ora e vi assicuro che la cipolla in sé sarà molto più digeribile rispetto al buttarla in padella subito. Io questo passaggio lo salto perché stasera ho particolarmente fame, quindi non aspetto 30 minuti, però ve la lancio lì, provate, oppure ovviamente riducete la quantità di cipolla. Prima di spostarci sui fornelli, un'ultima cosa sulla carne macinata. Io sto usando una carne macinata 85% magra e 15% carne grassa, potete tranquillamente usare un 90-10 invece che 85-15, sta un po' voi. Il bello dell'85-15 è che viene un po' più ricca di sapore, con un po' più di sughetto, che se vi piace fare la scarpetta è la mossa. Spostiamoci di là. Ok, giro d'olio, fuoco, scibolla. Minchia, tantissimo. Ok, abbiamo due tipi di cottura qua. Possiamo fare una cottura espressa, davvero fuori sede, in cui non utilizziamo il brodo. Una volta che la cipolla è rosolata buttiamo la carne macinata e la cuociamo finché non è imbrunita e la cottura dura 7 minuti, 10 minuti al massimo. Il metodo che vi faccio vedere ora invece utilizza il brodo e la carne macinata non solo la rosoliamo ma la stufiamo anche e la lasciamo cuocere per una mezz'oretta neanche. La differenza qual è? La differenza è che in questo modo il sapore è più ricco, più rotondo, avendo aggiunto anche il brodo, quindi una serie di verdure, e la carne è più succosa. In effetti 350 grammi di cipolla potrebbero essere un po' tanti, però sto giro la proviamo così. Vedrete che poi una volta che evapora l'acqua, si riduce davvero in poco. E il bello della cipolla dolce è che crea un'ottima combinazione con la sapidità della carne. Io la lascio imbrunire bene. E in questa mia ricetta non aggiungo spezie di alcun tipo perché mi piace un sacco la combinazione pura di carne, dolcezza delle cipolle, sapore del brodo e limone. Se ci pensate, questa qui è una cena in tutto e per tutto
super economica perché è semplicemente carne macinata e senza tante menate, perché non dovete lavorarla in alcun modo, la buttate semplicemente in padella. Bene, quando vediamo che inizia a imbiondirsi aggiungiamo la carne. Non aspettiamo più a lungo perché la carne, come vi ho detto, la rosoliamo prima e la stufiamo poi, quindi le cipolle soffriggeranno ancora per un buon 5 minuti. Carne. Ora la carne, anche se la buttate così non c'è problema, si sgrana poi con il calore e potete sempre sgranarla in padella. Se sembra che vi si attacchi, vedete come a me qua, mantenete un po' di pazienza, vedrete che appena aggiungiamo il sale il problema sparisce. Alzate un po' la fiamma, fuoco vivo. Ok, vedete la carne si sta rosolando, col calore si sta sgranando, la cipolla è sempre più morbida, vedrete che a fine cottura, a fine 20 minuti, sarà completamente appassita, diciamo. Ottimo, ora che la carne è ben rosolata, aggiungo il sale. Un bel pizzico, copro un attimo in modo tale che il vapore sciolga il sale e tutta la carne rilasci i suoi liquidi. Magia fatta. Vedete, questi qui sono tutti i liquidi rilasciati dalla carne, la carne è ben sgranata e in questo momento aggiungiamo il brodo. Perfetto. Ottimo, aspettiamo che riprenda bollore. Una volta che riprende bollore abbassiamo il fuoco, lo mettiamo su una cottura medio-bassa e ci vediamo fra mezz'oretta, 20 minuti. Eccoci qua. Ovviamente non sparite in questi 20 minuti, giratela di tanto in tanto, controllate che il brodo non si sia totalmente asciugato. Come vedete è molto più morbida la carne, è tutta sgranata. Adesso facciamo un'ultima cottura senza coperchio, proprio 2 minuti giusto per far restringere un po' cosiddetto puccio. E se come me volete fare la scarpetta, questo è il momento di infornare il pane per farlo scaldare. Fuoco alto finché non evapora bene. Ci siamo quasi, come vedete si sta restringendo bene. Facciamo andare ancora un pochino. Ottimo, a me piace bello puccioso, quindi secondo me ci siamo. Ora mezzo limone, fuoco spento, esprimiamo il limone. Vi assicuro ragazzi che il limone, il succo di limone fa la differenza, perché essendo la carne abbastanza grassa e il limone essendo uno sgrassante gli dà quel non so che c'hai la carne super cremosa ma allo stesso tempo il retrogusto di limone che sgrassa, buonissimo. Ottimo, limone spremuto, ovviamente ci sono finiti dentro 2 chicchi perché quando controlli non ci sono mai, quando lo spremi vengono fuori. Mescolatina, copriamo 5 minuti. In questo modo permettiamo alla carne di riassorbire un po' i suoi succhi e anche di assorbire il sapore di limone. Voilà! Ragazzi, il profumo è buonissimo. Vedete come è bella cremosa ma non troppo liquida. Ottimo, le fette di pane sono quasi pronte. Provatela, fatemi sapere cosa ne pensate. Se provate ad aggiungerci qualche spezia ditemi come viene e buon appetito. Cioè ragazzi, vi assicuro che assaggiate una forchettata e un'esplosione di sapore. Carne morbida, cipolla non si sente solo la dolcezza e c'è quel retrogusto di limone che completa il tutto. Provate, davvero buona. Che belle robe. Ripeto ragazzi, provatela perché a me fa morire, fidati.